4, 5, 8, 9 E il suo marito dov'è? È via, per lavoro 3, 6, 6, 7, 8 La mia vita era la mia La mia vita era un po' di tempo La mia vita era un po' di tempo Mi è stato fatto che non era l'argo In questo modo, Come si arriva in un po' di tempo Va bene, come si arriva, Come si arriva in un po' di tempo No, la mia vita è una cosa che si arriva Il mio è un po' di tempo È un po' di tempo I ne sono un po' di tempo Come mai io so già quello che lei mi dirà? E lei sa già quello che le dirò io, perché non riusciamo mai a tirar fuori qualcosa del cuore? Non riusciamo mai a tirar fuori qualcosa del cuore, perché non riusciamo mai a tirar fuori qualcosa del cuore? Non riusciamo mai a tirar fuori qualcosa del cuore, perché non riusciamo mai a tirar fuori qualcosa del cuore? Grazie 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 Grazie